Lettera per una sconosciuta Amami come se ancora non esistessi. Amami come se fossi il primo tra i sogni di ogni tuo risveglio. Quello che all'alba ti avvolge e piano ti respira. Anche se non riesci a vederne le forme, i gesti, i sorrisi. Tutti rivolti ad omaggiare ogni singolo palpito del tuo meraviglioso cuore. Amami come se fossi l'ultimo tra i desideri di ogni tuo giorno. Quello che al tramonto ti guarda e te sola magnifica. Anche dopo averne visto le lacrime, i silenzi, i pensieri. Tutti rivolti a capire ogni singolo anelito del tuo solitario andare. Così io in te esisterò. Terra per ogni tuo fremente passo. Fuoco per ogni tua fredda solitudine. Acqua per ogni tua sete di libertà. Vento per ogni tuo tentativo di spiccare il volo verso di te. Amami. Vento per ogni tua fredda solitudine. Grazie a tutti.